Vorrei guardare il cielo, ma le stelle mi aprono il sangue e disturbano i versi in bocca ai morti. Stanotte mia madre non partecipa al pane che si spezza, non consente né risate né preghiere, capovolge tutti i nomi e li scavalca. Stanotte mio padre non ricorda quante volte ha indovinato, quante volte la parola gli ha mozzato la parola. Stanotte prendo l'ago e cucio i miei occhi agli occhi di mia madre e prendo un piccolo coltello e svuoto le mie ossa nelle ossa di mio padre. Vorrei guardare il cielo, ma le stelle le ho tra i denti e fanno male. Ho conosciuto la noia del vino, gli uccelli malati e sono saltato nella loro tosse. Ho visto stranissime commedie di angeli impiccati, di vacche nere che cacavano sui fiori per macchiarli. Ho contato quanti storpi si rompevano le ossa, ma le ossa che non c'erano e tutti in cerchio si scambiavano le schegge. Ho visto Cristo lussurioso inginocchiato tra gli apostoli, ho capito che gli dèi sono indecenti e noi raccogliamo il brodo con le mani. Ho offerto i miei voti all'inverno, alla rosa sbaragliata da una neve che non cade, non vacilla, ma soltanto che attendiamo e ci rinnega. Da domani i bambini torneranno a inventare nuove storie e nuovi fiori. È da un po' che le foglie sono incerte, che il cielo non sprofonda nelle loro vene scure dove il sangue aggrovigliato gira e cade. Stamattina un passero di ronda annunciava la catastrofe cantando.